Buongiorno a tutti e benvenuti sul canale The Chinese Bamboo Trees. Io sono Antonio e in questo video faremo una breve introduzione su chi era Confucio e qual era il suo pensiero. Partiamo dal dire che Confucio fu uno tra i più grandi filosofi della tradizione cinese e tuttora esercita una grandissima influenza su questa cultura. La vasta e durevole influenza che ebbe non fu frutto di idee grandiose come magari inizialmente si può supporre, ma bensì di idee ingannevolmente semplici, idee che capovolgono il nostro modo di pensare a noi stessi e alla convivenza con gli altri. Il suo insegnamento può essere sintetizzato come un tentativo di elaborare una concezione etica dell'uomo nella sua integralità e universalità. Vale a dire che Confucio tentò di fornire una serie di indicazioni relativamente a quale sia il modo migliore in cui l'uomo può condurre la sua esistenza, tenendo conto di tutto quello che riguarda anche la natura vera dell'uomo, la natura umana. Ma ampliamo un attimo il contesto sociale in cui si trovava questo grande pensatore. Secondo la tradizione, Confucio nacque nello stato di Lu, ora parte della provincia di Shandong, e visse dal 551 a.C. al 479 a.C. Visse in Cina nell'ultimo periodo chiamato periodo delle primavere e degli autunni, un'epoca di instabilità politica, di grandissima corruzione e di anarchia generale. Un periodo in cui la Cina era divisa in vari regni in perenne guerra tra di loro, dove si rimpiangeva un passato in cui c'era un unico imperatore che governava tutta la Cina e la manteneva in pace e in prosperità. Capiamo bene quindi che per Confucio ordine e stabilità significano prosperità e felicità. Il suo pensiero è essenzialmente il tentativo di dare delle regole che possano reggere la società. Secondo i suoi principi, tutti dovevano osservare i propri doveri verso la famiglia, la società e lo Stato. Tutti dovevano obbedire ai superiori e tutti dovevano agire nell'interesse dei sottoposti, con giustizia e nobiltà d'animo. Soprattutto l'imperatore, che era appunto il capo supremo, che dava obbedienza al cielo ma doveva preoccuparsi del proprio popolo. In un periodo storico molto violento, Confucio parlò di rettificazione dei nomi, ovvero per avere una società ideale e un buon governo è necessario che i ruoli vengano rispettati e che siano precisi. Cioè il sovrano dovrà agire come sovrano, il ministro come ministro, il padre come il padre. Quindi per Confucio era fondamentale istruire il popolo a osservare le regole per capire il proprio posto nella famiglia e nella società. In sostanza credeva che in una società ben ordinata i rapporti dovevano essere guidati da regole. A tal fine Confucio voleva formare una classe dirigente saggia in modo da fare d'esempio a tutto il popolo, garantendo così ordine sociale e cosmico. Era fondamentale che la classe dirigente si comportasse in modo etico ed esemplare, perché solo così si poteva raggiungere un benessere della società. Ciò in cui credeva è che governando attraverso le virtù morali dell'umanità, agendo attraverso in conformità con i propri ruoli e mantenendo l'ordine attraverso dei riti, si poteva affermare la correttezza della società. Purtroppo Confucio non riuscì nel suo intento nel formare una classe dirigente saggia, in quanto si scontrò con governanti che erano interessati solamente a estendere il loro potere. Ma perché il pensiero di Confucio si è diffuso così tanto? Prima di tutto perché i suoi insegnamenti erano rivolti a tutto il popolo, quindi semplici da comprendere. E sicuramente perché il fine ultimo di questo grande pensatore raffigurava un obiettivo comune ad ogni persona, presente o passata, ovvero il suo obiettivo era quello di migliorare la società e il benessere del popolo. Confucio sognò una società ben ordinata basata sull'umanità. Infatti, il pilastro dell'etica confuciana è la benevolenza, ovvero un comportamento collaborativo basato sulla reciprocità. In pratica, ciò che non desidero venga fatto a me, io non lo faccio agli altri. Inoltre è interessante sapere che Confucio non scrisse mai nessun libro, in quanto lui si riteneva un mediatore tra il suo passato e il suo presente. È celebre la frase «Io tramando non creo nulla». Ho fiducia negli antichi. I suoi insegnamenti vennero portati avanti dai suoi discepoli e riorganizzati e pubblicati solamente dopo la dinastia Han, dando corpo ai 5 classici e ai 4 libri. Il suo pensiero fu tramandato negli anni a venire fino ad arrivare anche in Europa tramite i Gesuiti, fino ad essere ancora presente nei nostri tempi a distanza di 2500 anni
persino influenzando il nostro stile di vita senza che noi ne abbiamo una consapevolezza. In conclusione, oggi abbiamo visto brevemente chi era Confucio. Nei prossimi video entreremo più nel dettaglio riguardo al pensiero di questo grandissimo filosofo. In particolare ci soffermeremo sul concetto del rito, che ha come fine quello di portare l'uomo ad un miglioramento. Vi ringrazio per l'attenzione e vi lascio con una frase celebre di Confucio. Dall'uomo più nobile a quello più umile, tutti hanno il dovere di migliorarsi.